le gitane le gitane hanno asciugato i loro capelli al sole e ora possono ripartire non sanno dove ma silenziosamente vanno e a volte cantano liberano i loro sorrisi alle creature che incontrano ai segni che il tempo vorrà donare loro senza domani alle tante voci che odono quando giuncono ai casulari riuniti in città là assaporano i volti gli sguardi silenzi sanno già che vorranno partire ma è il tempo ora vivono piangono gridano